Ciao a tutti e a tutti e benvenuti in questo nuovissimo video di Minecraft Oggi siamo su Tollcraft Dropper Una collezione di mappe stile dei dropper In cui bisogna sopravvivere alla caduta Vi ricordo che ieri è uscito l'ultimo episodio di Space Survival Quindi andatelo a vedere se ve lo siete persi E in attesa della prossima serie di Minecraft Iniziamo a giocare a Tollcraft Cazzoletto a Tollcraft Dropper E andiamo Allora ci sono le mappe difficili Qua a sinistra e le mappe facili qua a destra Perchè per un attimo di cosa stiamo parlando Direi di iniziare con le mappe facili Eh la prima si chiama The Cave Ok, beh a parte il fatto che questa lobby è davvero fighissima Tra l'altro ma si può tornare indietro subito? Ah no, di qua si può andare alla stanza dei trofei In cui si possono piazzare i trofei delle cose abbiamo trovato Tu inserisci il trofeo e lui te lo mette da solo Ah no, ti accende la luce quando prendi il trofeo Interessante, davvero interessante Se non che Come cazzo torno indietro ora? Eh forse di là Forse di là Solo che ero troppo illuminato Ok così va meglio Andiamo alla hub O alla lobby Come vedete dirlo Allora dove sono quelli facili? Eh mi sa che sono di qua Allora Ehm da dov'è che si parte? Magari c'è scritto qui? Ehm Halloween Adventure Map C'è una mappa addirittura in stile Halloween Interessante Beh partiamo dalla prima The Cave Non mi sembra molto complicata Perché è la prima di quelle facili Siamo dentro una specie di canyon Bisogna buttarsi E cercare di sopravvivere alla caduta Ragazzi Cos'è Questa cosa È bellissima È bellissima Io le amo queste cose Ho sempre dovuto fare dei dropper Ma con il fatto che Una delle mappe più giocate di sempre Ho avuto un po' di problemi a farlo Per il semplice fatto Che la fanno tutti L'hanno sempre fatta tutti E quindi non volevo farla Sare stato uno Sare stato uno dei tanti Ma invece facendo così Non sa Porcagna Invece facendo così Non sono uno dei tanti Sono il primo A fare questa cosa Quindi spero di Intanto di riuscirci Perché se questa è la prima di quelle facili Ho i miei dubbi Di riuscire a fare qualcosa In questa mappa Buttati Penso di aver azzeccato Il punto preciso In cui dovrei andare Devo solo capire Come arrivarci Ok No Per pochissimo Aveo mari Oh No C'ero quasi No Vabbè Questa era proprio Dal de menti Perché non mi fa Spawnare sempre Qua sopra Sarebbe molto più comodo C'è un aspetto Di questa mappa Che non ho considerato Il fatto che potrebbe essere Considerata Per l'appunto Un rage game Io A me non piacciono tantissime Rage game Perché sono molto facile io Da attizzare In questo punto di vista È il livello più facile Per forza di cose Per forza Per forza Deve essere uno di quei livelli Sì Sì Bravo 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 Aspetta il trofeo C'è per forza un trofeo Mi hanno detto Disco delp N'ha fatto niente Aspetta forse mi ha aperto una porta Oddio Che è Che è mo posso saltare Ok là non c'è niente Mi ha dato il jump boost Giusto Il jump boost Dove devo andare C'è qualcosa qui Vedo una torcia lì Ti immagini che devo trovare qualcosa Devo per forza trovare il trofeo Però non so dov'è Potrebbe essere un problema questo Ok forse la torcia In realtà non serve a niente Ok potrebbe essere un po' un azzardo Però finché non trovo il trofeo È come se non l'avessi fatto Su me devo scendere sotto la lava Vi sembrerà una pazzia Ma Ma cazzo Proviamoci Prendiamo jump boost Buttiamoci No non così Cazzo Ok no Sono un coglione Sono un coglione Buttati nell'acqua Veloce Ok Non bisognava scendere nella lava Non so perché ho avuto questa idea Malvagia Ok mi è finito subito il jump boost Però io dove posso arrivare Con il jump boost Senza le schede di morire Eh insomma io non lo vedo Questo Eccolo il trofeo Trovato C'è una special plate Ok calma Calma Boom The cave trophy E andiamo raga Primo trofeo trovato Ok abbiamo sbattuto Cioè noi abbiamo sbattuto Abbiamo battuto La caverna E andiamo subito a piazzare Primo trofeo Nella cesta Boom Primo trofeo Piazzato Dove è the cave Eccolo qui the cave Ma non è il primo the cave Ah no mi sa che va in ordine alfabetico No che cazzo Io faccio una Va bene Va bene Allora facciamo pickles Non so perché ma pickles What the fuck Pickles dovrebbe significare cetrioli Se non ricordo male Non posso muovermi Perché non posso muovermi Riesco a sbuggarmi da qui Ragazzi provo ad uccidermi Perché Non funziona Non funziona Riproviamo Pickles Posso muovermi Ok ora posso muovermi Se ne è bugato tantissimo Piccolo hint Make it one continuous jump Do not stop Devo far parkour qua Qua si cade E fila ce l'ho arrivato Però magari serve anche fare un po' di parkour Quelli sono tutti i blocchi di slime No non penso io debba far parkour Ma buttiamoci Ah ho capito cosa devo fare Oh mio dio Non ce l'ho fatta Però ho capito cosa devo fare Già questa è una grande cosa Il famoso salto degli slime Ok Bisogna zeccarli però sti salti Ok Cazzo Pickles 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 for everybody Vai che ce la fai Zumba un po' Ma io non ce la posso fare mai nella vita Non ce la posso fare Vai devi prendere proprio sul lato Vai Vai Sì dove devo andare Dove devo andare Vai di là Di là Di là Di là Di là Merda Mi l'avevo azzeccato Ok ho capito qual è il trucco Prenderli proprio sul Sul bordo No non così Ok Ok Vai Dove devo andare Dove devo andare Dove devo andare Oddio uno piccolino Uno piccolino Merda So come fare E non ho paura di farlo Ma porcagna quella cagna Va bene Va bene Va bene Va bene Ci siamo Ci siamo Ci siamo Vai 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 Ok Ok Ma io davvero non ci posso mai credere nella vita Testa alta Testa alta E mai paura Ok Ok Pronto a prenderlo Ma io più avanti sono andato addirittura Andiamo su So che ce la puoi fare So che ce la puoi fare Vai così Diminuisce sempre Il Vai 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 Ma io davvero non ce la posso fare Salta saltarello Inerire lallelello Bele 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 Cos'è Picchia picchierello Ti sputa di un Cervello Che non ha senso Avevo detto che era una rage questa Una rage Ma basta No Risponda Risponda Andiamo Andiamo Dai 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 Vediamo che è più forte Io ho gli slime Dai Dai Io sono qui Sono qui è Sono qui è Vai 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 Ok Ok Calma Ok Ci siamo ragazzi Ci siamo Dov'è Il mio Fottutissimo Trofeo Ci sono delle cose qui Però non so cosa servono queste cose Dammi il mio trofeo Immediatamente Subito Era difficilissima questa Dammi il trofeo Cosa devo fare No Non avrebbe senso mettere il trofeo Lontano da qui Aspetta cos'è quello No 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 raga no Vi sono brutta cosa Cos'è quella cosa lì No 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 Ve lo deblocchi così Dimmi che non è un'entrata Ti prego dimmi che non è un'entrata Perché se è davvero un'entrata Io devo andare lì E tu non me l'hai detto Io ti uccido Ragazzi qua non c'è niente È per forza lì Ma io ti giuro Io ti giuro Proprio Sono diventato un hater di questa mappa Tutto all'improvviso Cioè l'ho già finita Ma non posso andare avanti senza il trofeo E capisci È più forte di me Più forte di me Non posso semplicemente E allora sai che ti dico Io lo vado a prendere sto cazzo di cose Lo vado a prendere Perché sai quanto cazzo mene Io sono su real power Mi faccio mica Far Decidere Da questa cosa Per un blocco Questo video potrebbe non uscire esattamente alle 7 Perché sto prendendo come una sfida personale Quindi finché non riesco a far tutto Non finisco l'episodio Semplicemente Molto semplicemente Ok Bisogna beccare questo proprio Centrale Centrale Non un bocco più indietro Un bocco Cos'è un bocco Un blocco Un blocco Le uova Le uova Andiamo E andiamo così E andiamo così Andiamo avanti Ad andare avanti Come solo i vedi su real power Sanno fare Vai così Vai così Io ti odio tantissimo Bene è così che si fa Sto prendendo la mano Sto prendendo la mano Bisogna solo non Prenderla troppo Stamano Tenti sono cazzi Non posso cadere direttamente Lì dove forza Rimbalzare Ok Forse non muoio Sì Pickle trophy Oh madonna mia Ok Stato direttamente lì Ci provo Ti prego Ti prego Ti prego Ti prego No Aspetta Ce l'ho Ce l'ho Ce l'ho Aspetta Ti prego Non fai morire ora Ce l'ho Non me l'ha tolto Muori C'è C'è Keep Inventory Che grandissima cosa Che grandissima cosa Keep Inventory Si Si Andiamo a posare Il trofeo Delle zucchine Dei Così Dei cetrioli Cetrioli Mamma mia Troppo forte Troppo forte Abbiamo attivato anche Il piccolo Aspetta The cave non c'è più Non c'è più The cave Cosa No raga C'è scritto che non dovevo iniziare Finché non li avevo tutti Perché devo inserire tutti allo stesso tempo No Vuol dire che devo rifare tutto Cioè devo rifare i primi due Tenere Conservarmi Lì qua dentro Nella ender chest No Perché Perché Vai così Dovevo riprendere il trofeo Vai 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 Grande Surry Grande Surry Grande Ok Dov'era Era qui Vero Si Esatto Dammi il trofeo Ok Cave trophy Al secondo tentativo Ottenuto Quindi Mettiamolo Subito Qua dentro Poi Non voglio di farmi il pigos Perché so che non ce la faccio Subito Quindi andiamo su Vuli Mess Oh mio dio Cos'è questa cosa È pieno di lana Pino di lana Io devo cadere Si pensa da qui Che io debba cadere Oh my god Non mi piace questa cosa Cioè il fatto che possa scegliere Dove cadere Mi aiuta Secondo me Ma neanche troppo Io ci provo Ci provo Ci provo Ce l'ho fatta Che ce l'ho fatta Davvero Ce l'ho fatta Ce l'ho fatta È per forza Deve essere qui la lana C'è il coso Il coso speciale Il trofeo Deve essere per forza vicino Perché non ci credo mai Che io potrei Fare qualcos'altro Mentre arrivare qui No no Per forza qui Devo fare un po' di parkour Secondo me Però è qui C'è per forza C'è per forza Altro parkour Non posso più andare su Dici Sicuro? Secondo me il parkour Mi porta dove voglio Infatti Sono ancora qui Sono ancora qui Era qui Come cazzo faccio ora È finito il parkour No non è vero Non è vero Ci va ancora Uh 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 Ah Collect trophy Anche se non si vede niente È già al massimo Comunque non si vede niente Perfetto Perfetto signori Abbiamo il trofeo Del vooley mess E andiamo a posarlo Nella ender chest Perché è lì Che deve stare Ok Devo solo riprendere Quello là di slime Va bene Va bene Prendiamolo Prendiamolo Pickles Noi siamo più forti Di così Noi siamo i veri eroi Di questa mappa Noi non abbiamo paura Di due blocchi Di slime messi in croce Cos'è sta roba Puu Puu Andiamo a prenderlo Andiamo a prenderlo Noi siamo forti Noi siamo forti così Noi siamo forti Noi siamo forti Noi siamo forti Sì Sì Vai Vai Grande Giove Grande Giove Muori cazzo tene Grande Giove Grandissimo Vai così raga Vai così Boom Siamo a tre ossa Tre ossa Grandissima questa cosa Stima totale Stima totale Io vi ringrazio tantissimo Per la visione Per riconoscere Mi piace Se vi è piaciuto questo video Per mostrare Se vi piace questa serie Di iscrivervi al canale Se volete Se volete Mi su Twitter Instagram Facebook E ovunque voi vogliate Ciao Tututututututti